La piaga che Maria richiuse e unse, quella che è tanto bella dai suoi piedi, è colei Che la perse e che la punse, nell'ordine che fanno i terzi sedi, siede Rachel di sotto Da costei, con Beatrice, sì come tu vedi, Sarah e Rebecca, Judith e colei che fu bisava Al cantor che per doglia del fallo disse, miserere mei, puoi tu veder così di soglia In soglia giù di gradar, com'io che ha proprio nome, vo per la rosa giù di foglia in foglia E dal settimo grado in giù, siccome infino adesso, succedono ebrei, dirimendo del fior tutte le chiome Perché, secondo lo sguardo che fè e la fede in Cristo, queste sono il muro a che si parton le sacre scalee Da questa parte, onde il fiore è maturo di tutte le sue foglie, sono assisi quei che credettero in Cristo venturo Dall'altra parte, onde sono intercisi di vofi i semicirculi, su stanno quei che a Cristo venuto ebbe rivisi E come quinci il glorioso scanno della donna del cielo e gli altri scanni di sotto lui cotanta cerna fanno Così di contra quel del gran Giovanni, che sempre santo il diserto e il martiro sofferse e poi l'inferno da due anni E sotto lui, così cerner sortiro, Francesco, Benedetto e Augustino e altri fin qua giù di giro in giro Or mira l'alto provveder divino, che l'uno e l'altro aspetto della fede igualmente impierà questo giardino E sappi che dal grado in giù che fiede a mezzo il tratto le due discrezioni, per nullo proprio merito si siede Ma per l'altrui, con certe condizioni, che tutti questi sono spiriti asciolti prima che avessero vere lezioni Ben te ne puoi accorger per gli volti e anche per le voci puerili, se tu li guardi bene e se li ascolti Or dubitu, e dubitando sili, ma io discioglierò il forte legame in che ti stringon di pensier sottili Dentro all'ampiezza di questo reame, casual punto non puote aver sito, se non come tristizia o sete o fame Che per eterna legge è stabilito quantunque vedi, sì che giustamente ci si risponde dall'anello al dito E però questa festinata gente, a vera vita non è sine causa, intra sé, qui più o meno eccellente Lo rege, per cui questo regno pausa in tanto amore ed in tanto diletto Che nulla volontà e di più ausa, le menti tutte nel suo lieto aspetto Creando a suo piacer di grazia dota diversamente, e qui basti l'effetto E ciò, espresso e chiaro, vi si nota nella scrittura santa In quei gemelli che nella madre ebber l'ira commota Però, secondo il color dei capelli di cotal grazia L'altissimo lume degnamente convien che si incappelli Dunque, senza mercedi, lor costume, locati son per gradi differenti Sol differendo nel primiero acume Bastavasi, nei secoli recenti, con l'innocenza per aver salute Solamente la fede dei parenti Poi che le prime tadi fuor compiute Convenne ai maschi e all'innocenti penne per circuncidere e acquistar virtute Ma poi che il tempo della grazia venne San sabattesmo perfetto di Cristo Tale innocenza laggiù si ritenne Riguarda o mai nella faccia che a Cristo più si somiglia Che la sua chiarezza sola ti può disporre a vedere Cristo Io vidi sovra lei tanta allegrezza piover portata nelle menti sante Create a trasvolar per quell'altezza Che quantunque io avea visto davante Di tanta ammirazione non mi sospese Né mi mostrò di Dio tanto sembiante E quello amor che primo lì discese cantando Ave Maria, grazia plena Dinanzi a lei le sue ali distese Rispose alla divina cantilena da tutte parti la beata corte Sì che ogni vista se infè più serena O santo padre Che per me comporta l'esser qua giù Lasciando il dolce loco Nel qual tu siedi per eterna sorte Qual è quell'angel che con tanto gioco Guarda negli occhi la nostra regina Innamorato sì che par di fuoco Così ricorsi ancora alla dottrina Di colui che abbelliva di Maria Come del sole stella mattutina Ed egli a me Baldezza e leggiadria Quant'esser puote in angelo ed in alma Tutta è in lui E sì volen che sia Perché egli è quelli che portò la palma giuso a Maria Quando il figliol di Dio Carcarsi volse della nostra salma Ma vieni o mai con gli occhi Sì come io andrò parlando E nota i gran patrici Di questo imperio giustissimo e pio Quei due che seggon lassù Più felici per esser propinquissimi ad Augusta Son d'esta rosa quasi due radici Colui che da sinistra le sa giusta È il padre per lo cui ardito gusto L'umana specie tanto amaro gusta Dal destro vedi quel padre vetusto Di santa chiesa A cui Cristo le chiavi Raccomandò di questo fior venusto E quei che vide tutti i tempi gravi Pria che morisse Della bella sposa Che s'acquistò con la lancia e coi chiavi Siede lunghesso E lungo l'altro posa All'oduca sotto cui visse di manna La gente ingrata Mobile e retrosa Di contrapietro Vedi sedere Anna Tanto contenta di mirar Sua figlia Che non muove occhio Per cantare osanna E contra il maggior padre di famiglia Siede Lucia Che mosse la tua donna Quando chinavi a ruinar Le ciglia Ma perché il tempo fugge Che t'assonna Qui fare in punto Come buon sartore Che come egli ha del panno Fa la gonna E dirizzere in gli occhi Al primo amore Sicché guardando verso lui Penetri quant'è possibile Per lo suo fulgore Veramente Ne forse tu t'arretri Muovendo l'ali tue Credendo oltrarti Orando grazia Convien che si impetri Grazia da quella Che puote aiutarti E tu mi seguirai Con l'affezione Sicché dal dicermi Olocor non parti E cominciò Questa santa orazione Paradiso Canto Trentaduesimo Il servo Il servo Un servo Il servo Il servo Grazie a tutti